Salve amici, stasera vorrei parlare di un fatto storico. Del discorso di Conte Viscovic a Perasto del 22 di agosto 1797, dopo i fatti di Maggio, dopo la caduta, perché la Dalmazia ancora non era finita nelle mani di Napoleone. La mia famiglia, una parte della mia famiglia proviene da lì, poi si è trasferita a Traun. Il discorso così comincia. In sto amaro momento, in sto ultimo suovo di amor, del fede al Veneto serenissimo dominio e al golfalon della serenissima Repubblica, ne sia del conforto, o cittadini, che la nostra condotta passata, che quella di sti ultimi tempi, rende più giusto sto fatto fatale, ma virtuoso, ma doveroso per noi. Savadà da noi i nostri fiori, e la storia del giorno farà saper a tutta l'Europa che Perasto ha degnamente sostenuto fin all'ultimo onore del Veneto Gonfalò, onorandolo con sto atto solenne e deponendolo bagnà del nostro universal amarissimo pianto. Sfoghemose cittadini, sfoghemose pure, ma in sti nostri ultimi sentimenti coi quali sigilliamo la nostra gloriosa carriera corsa sotto il serenissimo Veneto governo, rivolgiamose verso questa insegna che lo rappresenta e su di ella sfoghiamo il nostro dolore. Per 377 anni la nostra fede, il nostro valore, la sempre custodia per terra e per mare, per tutto dove ne ha chiamà, i suoi nemici che c'è pur quelli della religione. Per 377 anni le nostre sostanze, il nostro sangue, la nostra vita, le gestà è sempre per di San Marco e felicissimi sempre se avevamo reputato. Ti con nu, nu con ti, e sempre con ti sul mare, ne siamo stati illustri e virtuosi. Nessun con ti ne ha visti scampare, nessun con ti ha visti paurosi. Se in tempi presenti infelicissimi, per imprevidenza, per dissensione, per arbitri legali, per vizi, offendenti la natura ingiusta della gente, non ti avesse tolto dall'Italia, per te in perpetuo sarà stata la nostra sostanza, il sangue, la vita nostra, e piuttosto che vederti vinto e disonorato dai tuoi, e il coraggio nostro, la nostra fede, si avrà seppellito sotto di te. Ma già che altro non resta da far per te e il nostro cuore sia l'onorato tomba e il più puro e il più grande tuo elogio le nostre lacrime. Non ci sono le parole per commentare più questo, però questa lettura dedico al mio grande amico Peppi di Padova. Grazie.